Compa, quelli hanno fatto retromarcia. Everybody put your hands in the air. Bene ragazzi, qui Snaker e benvenuti in questo nuovo video speciale 100 iscritti in compagnia di Barre Ross. Ciao ragazzi. E in compagnia della mia... Bella raga. Oggi in questo video faremo lo Snitch Prank. Sei lontano dalla spiaggia? Vicino alla spiaggia? No, Dani. When Jason was at the table, I kept on saying Compa, te l'ha visto, levati. Ciao, non dovete ridere. Perché l'hai fatto? No, perché come l'hai fatto? When Jason was at the table, I kept on saying look at me while he was at Sto scherzando? Aspetta. Aspetta, sì. Aspetta che deve fare il video. Aspetta un attimo, stiamo riprendendo. Sì.
Purtroppo sul più bello la videocamera ci ha lasciato, infatti l'ultima ripresa è stata fatta da cellulare. Spero che il video vi sia piaciuto ugualmente, vi ringrazio di cuore per questo piccolo traguardo, spero che ce ne saranno tanti altri, questo dipenderà solamente da voi. Iscrivetevi, da Snaker è tutto, ci vediamo al prossimo video.